che gli abbai, scema! ma che vuole questa? va da casa mia e che vuole questa? Grazie a tutti Il Festival dei Saltelli Venite in luce, per favore, grazie Eh, brava, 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 brava Sono giocante a schermo Tira Guarda che ci va per curioso ormai Deve capire cos'è questa cosa che salta Eroico, eh? Ah, sì, beddu, sì Dieci mesi contro due mesi Lui si è tracciato No, lasciagli la coda Kira, non te lo consiglio di pigliargli la coda Qua, Kira, Kira, qua, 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 qua Tino La insegue, fino a là l'ha inseguito Vieni qua, Kira, vieni, Kira Kira, vieni qua, Kira Kira, vieni qua Kira, vieni, Kira Kira, vieni, Kira, brava Che dobbiamo fare? Dove siete? Uno è qua Tino Sì Tino Dov'è Kira? Kira Guarda lei Che toci Un preservativo di cane Dove vai, Kira, vieni qua E allora lui, ora ci va in seguito Iniziano a giocare ora Pessi, Siamo Pessi, Siamo Ehi, dove uno non si rende? Torna subito Che siamo Pessi, Siamo Tino Sì, giro, giro, tondo Quanto è bello il mondo Certo Eh, che ho trovato un tavolo di cristallo Che si sta decomminando? La testata era di Tino, ovviamente Ahi, si ingazzava Che l'hai fatto? Kira che l'hai fatto incavolare Lo vedo attraverso il vetro Ci va a sbattere, è bellissimo E ci ritorna Kira, vieni qua Kira Kira Tino Tino Vieni, Tino Ragazzi, entrate in luce per favore Che non vi si vede E ormai i vostri fan Vieni qua, vieni qua Che devi fare? Su Tu arriva di corsa Ecco, devi andarla a sconcicare Che non si guta Tornate qua Bravi, in luce Bravi Kira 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 Tino, che dobbiamo fare Con questa nuova vincolina Provisoria Che saltella Perché non l'hanno chiamata Jumpy Invece che chiamarla Kira Visto che sono un cammino a saltella Perché da allora ha dormito tutto il tempo Ecco, deve svegliarsi qua Complimenti Perché qua è l'amico Là, se lo prendere E un altro Guarda, guarda, guarda Questa diventa Vieni, Kira Kira Chiamala, chiamala Kira Ragazzi, come arriva? Un goniglio Venga, un goniglio Io volevo un basso del tedesco Un goniglio Tino Fretente Vieni qua Fretecchia Vieni Venite qua Che non vi si vede la luce E non vi posso fare la ripresa Vieni Kira Non credo ci sto Te lo mettiamo qua Cosa? Sì Aspetta Ce li ho i portafotografie Aspetta Te li do Scusa Ce li ho Ce li ho i portafotografie Aspetta Ora lasciamo mettere il portafotografie Giusto Tino Tino Ti sei mandato tutte le cose? No Tino e Kira Sì, ciao Kiretino Kiretino Sì Mi tenginotto Venite qua per cortesia Sbannuti Venite qua Dove sei? Sbannuta? Vieni Kira Kira Tino Venite qua Kira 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 Vieni qua Kira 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 Niente Niente Kira Kira Kira